Odio quando rubano il Natale Figurati quando rubano... Bwaffanculo Grazie a Daniele lo farò Se mi sveglio so che sarà ok Comunque volevo chiederti se X favore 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 Scusate Con stivale punte di pella No, punta E quel favore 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 che cazzo non capisco cosa voglio dire Perché l'abbia scritto tre volte Il giorno in cui sarò sposato con te mi piccherò Porco Dias Comunque volevo chiederti Se X favore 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 Ma 7,5,9 Aspetta il favore di... Il più parte di me è sto favore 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 No dai ragazzi però non va bene così Fatemi concentrare Ma... Ma cosa devo dire? Comunque volevo chiederti Non fa ridere Profondo 4 Questa mia amica che cazzo Ce la stavo facendo Ce la stavo No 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 ce la faccio Ragazzi non mi esce non so se si trova Ho fatto malissimo perché vede aumentano i toni aumentano Comunque volevo chiederti se X favore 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 favore... Oh ragazzi ma porca di quella puttana ma com'è possibile? Non va bene Calcola che più sbaglio più mi dai materiale No sugli occhiali che vergogna Policen su segno non definito Policen su non so che cazzo sia Policen su vo Era bevibile? Si Ah meno male Chi arriva ultimo paga da bere Io non mi sono mai gasato Scopo tutto il giorno No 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 Kelly